andrà tutto bene ci dicevano in rotta dopo caporetto mentre gli austriaci si cannoneggiavano come poteva andare tutto bene quando l'influenza spagnola ci falcidiava centinaia di migliaia sul fronte e nelle case come poteva andare tutto bene quando tutto intorno a noi crollava come poteva andare tutto bene semplice lottando non cedendo mai al fatalismo sapendo che il nostro sacrificio sarebbe falso il futuro dei nostri figli dei nostri diputi e della nostra nazione abbiamo combattuto e abbiamo vinto ora c'è un'altra guerra da qui c'è per voi per i vostri figli per la nostra nazione se combatterete sarete pronti al sacrificio e non vi arrenderete a chi vi vuole nascosti e passivi allora anche noi saremo al vostro fianco nella lotta e allora sì andrà tutto bene